piccolini, io dobbiamo tutto e menzare, eccoci stella stella o 79 chcat a f in Lily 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 This isn't her aria, why would she sing this? Lily to Tosca, look at Tosca, look at Tosca right now Look at her beautiful position, stretching Okay Her legs totally flat She's like I'm not going to do that It's a tiny bit I'm not going to do that I'm not going to do that She's like I'm not going to do that Lili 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 E che è bello? E lillina? E lillina? E lillina? E che è bello? E che è bello? Lillina? La staria eranda al dolore, apparati in unuto. E che bello? Ok. è stato lì, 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 è stato un po' gigante è stato un po' gigante risponde, è stato lì, è stato lì, è stato un po' gigante Sì, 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 a little later, right now we can't, Judy. We can not right now, we can go, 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 go. We can't, Judy.